Benvenuti a tutti all'Ippodromo di Cesena per questa 25esima giornata del programma ufficiale di corse 2026. Stiamo per assistere alla prima corsa, che è anche la batteria A del trofeo Anna Maria Grassi 2026, che sarà un po' il clou di questa serata di corse. In questa serata di corse i protagonisti nel trofeo Anna Maria Grassi sono ovviamente i gentleman. Andiamo a leggere i partecipanti di questa prima batteria con i rispettivi cavalli che gli sono stati assegnati per sorteggio: George Del Silla e Massimiliano Michelotto, il 2 Geskamp Francesca Consoli, 3 Glacial Storm V Leonardo Vastano, 4 Giorgia Bourbon Lucio Curato, 5 Gattopardo Baldo Carlotta D'Agostino, 6 Gulliver K Nicola Del Rosso. La seconda fila Gulliver K Chelsea Jump con Giuseppe Leanza, 8 Grace Kelly Matri Michela Rossi, 9 Gardegna V Antonio Vitiello, 10 Ginger Trio Andrea Sessa. Stacca la macchina e i cavalli sono partiti. Davanti a tutti c'è il numero 5 di Gattopardo Baldo, ma soprattutto il numero 3 di Glacial Storm VE che prende la corda e si mette al comando. Giorgia Del Sile squalificato. Giorgia Del Sile che viene squalificato, e davanti quindi ci rimane Francesca Consoli con Geskamp. A sua destra abbiamo Gattopardo Baldo e insieme a qualche squalifica già fiocata andiamo ai primi 200 metri in 15,4. Carlotta D'Agostino prova a prendere la seconda posizione con Gattopardo Baldo, operazione che riesce, e si mette davanti a Leonardo Vastano con Glacial Storm V che quindi occupa la terza posizione. La quarta posizione per Antonio Vitiello con Gardegna V, 39 per i primi 400 metri, e Geskamp conduce con Francesca Consoli che tiene a distanza la che segue Carlotta D'Agostino con Gattopardo Baldo. Nulla si muove se non un tentativo in quarta posizione di venire a destra di Gardegna V, ma nulla di significativo. E continua la truppa a marciare abbastanza compatta senza nulla da segnalare di particolare. Dal fondo del gruppo muove Gulliver K con Nicola Del Rosso, mentre ha un trapassone Chelsea Jump che rallenta la corsa proprio di Gulliver K. Siamo passati gli 800 metri, nulla è cambiato, ora sposta decisamente dalla quarta posizione Vitiello con Gardegna V che prova a lanciarsi ora decisamente alla caccia di Geskamp. Il tutto prosegue ovviamente con un'accelerazione anche abbastanza veemente, e questa accelerazione porta al fatto che Gardegna V, quando siamo a 500 metri dall'arrivo, ha già sfondato e si mette in prima posizione. Geskamp segue, prova ad arrivare Chelsea Jump con Leanza, ma sembra in grande controllo, in grande spolvero l'azione di Gardegna V di Antonio Vitiello che sta per completare la curva finale. 10, viene squalificato Ginger Trio, ma in corsa si entra in retta d'arrivo. Antonio Vitiello con Gardegna V è davanti a tutti, sempre seguito da Geskamp. Deve solo difendere e contare i metri che mancano all'arrivo, ne mancano sempre di meno, e Gardegna V, quindi Tony Witt, va a vincere la batteria A davanti a Geskamp con Francesca Consoli che prende quindi i 5 punti della seconda posizione. Andiamo a vedere gli altri concorrenti come si sono classificati, quindi 10 punti per Antonio Vitiello con Gardegna V, 5 punti andiamo a vedere per, confermiamo, Geskamp Francesca Consoli, il 7 di Chelsea Jump è terzo, poi abbiamo Glacial Storm VE con Vastano,